Sì Aspetta, fate spazio, mi tuffo Mi vanno Mi vede che servono qualcosa nella vita Sì Ah, è finito Dai Dai, perdo Non è finito Non è finito Hai il drop, hai la vista Oh, rega, servì Il drop Vai, servì 3, 2, 1 Oh, rega Oh, rega Che drop, maledetta Ragazzi, io miro Io non, rega La ricerca non è serve Vaffanculo i prof Non è finito Non è finito Non è finito Hai il drop, ragazzi 16 febbraio 2019 Oh, manu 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 Oh, manu